Bella raga, io sono Zem, siamo alla quarta tappa della Verace Battle qua a Genova. C'è stato un buon livello e ne vedrete delle belle. Addio. 3, 2, 1, tempo! Porto stili sopra i suoni, il team di quelli che fanno gli incastri contro il team dei pull-upatori. Non c'è razzismo in questa cosa, ve lo giuro, ma la differenza è che da dove venite tornate in un buco. Ti spiego fratellino perché m'hai rotto i coglioni, il team degli scarsi contro il team dei terroni. E tu resta zitto, l'unica cosa superiore che avete al nord rispetto a noi, fratello, il caro affitto. Non è il caro affitto, aspetta che ti spacco, voi siete del sud, infatti come prima state in basso, e te lo spiego, sicuro, gli facciamo talmente tanti incastri che gli spremo il cazzo nel suo culo. È meglio che stai zitto, tu corri sopra una freccia, ragazzo mio vieni a casa mia a mangiare la treccia. Vedi questa roba arriva un po' più piana, tu racconti balle, sei la bufala napoletana. Napoletana, ma voi due che vi fate tanto i grossi, è la solita Campania. E visto che lavoro da prima donna ti posso vendere uno stivale. Uno stivale, le rime frate un poker. Lavori da prima donna, io più figo da footlocker. Sai come funziona rime fesse? Qua c'è il male ma non c'è lo squalo, non ci sono le TN. Aspetta, spacco con le rime, non c'è lo squalo ma ti mangio come uno squalo tigre. C'ho la metrica che ti stana, questi a Napoli han perso l'orologio, hanno ordinato una napoletana. Vedi quando arrivo, questo qua non è un complotto. Pensa, un genovese che mangia un gianduiozzo. Lascia stare, cosa vogliono fare? Pisa, Livorno, voi non siete al centrale. Ma che centrale, sfigata, puttana? Tu non esci dal tunnel della droga come dal tunnel di Diana. Più strana, ti hanno rubato l'orologio, ti sei comprato una meridiana. Senti fratellino qua, Simo che ti spezza, porta questa rima, già lo sai che è troppo grezza. Adesso frate aspetta, il tunnel di Lady Diana e la macchina guarda caso la guidava Caparezza. Sì, Caparezza nel tunnel del divertimento. Aspetta, che ne faccio troppe in sostanza. Se ti scopo esco dal tunnel del divertimento, il salto della quaglia, sono il campione del 90. Sì, sei campione del 90, ma che cazzo stai a di? Tu sei Salvini che dice forza PD. Vedi, cosa vuoi fare, zì? Voi siete piemontesi e siete brutti, sì. Brutti, sì, cazzo dici, di fai cagare. Sei Salvini che scopre di avere il figlio omosessuale. Rima con i freestyle, lo capisci, coglioni. Non ti dà l'agricoltura perché hai paura che nascano dei meloni. Allora ragazzi, adesso attenzione, quella che devo sottoporvi è una questione. Come mai Salvini che va contro ogni gommone permette a Barbara D'Urso di stare in televisione? In televisione non me ne frega un cazzo, fra. Se parli della televisione ti ha rubato il motorino e dici di chi era, di Max. Arrivo, questo lo spezzo, questo era di Max, è l'infame che mi ha rubato il mezzo. Ma che cazzo vuole fare? Ha detto che l'ha preso a Napoli, a Torino lo voleva portare. Portare, ultimo giro, la differenza è che ti spiego in situazione. Bello ambare, io vengo anche da Messina come mio padre. Siamo campioni in sta battle, vedi Messi in azione. Allora, ritardato, ti spiego, per renderti siciliano non conta il padre, devi esserci nato. Sai come funziona sulle strumentali? Parliamo in siciliano, ambare, ora vi dimmo chi minchia a fare. Ma che cazzo stai dicendo? Meglio se stai muto, perché sopra il sample ti batto e non lo deduco. Lui è Messi al Barcellona, te Messi al PSG, l'unico venduto. L'unico venduto, quando arrivo e sto perfetto. Lo sai che lui viene da Messina, ma voi avete il culo stretto. La lasciamo stare, compare, voi siete del nord e mi fate schifo, fate male. Non basta! Cronometro, un minuto a cappello. Vabbè, contro la lupa. No, parto io. Quando finisci il minuto è l'ultimo. Parto io, già ti spacco anche se sotto non ho una traccia, perché sai che vengo da giù, quindi ora il suono ti minaccia. Il fatto è che sei talmente tanto genovese che l'hai presa, e se vuoi mangiare ti do pan per focaccia. Sai che prendo il fumo, quindi Simo non squaglia quello, perché dopo questa sai una merda quella. Il fatto è che sono talmente tanto più genovese di te che il mio coglione destro si chiama Quagliarella. Adesso come funziona te lo spiego, e sei un losco. Dopo questo qua tranquillo io lo disconosco. Sei un polacco che va dall'oculista, vede scritto Beresiski e dice sì, lo conosco. È mio amico, non so se l'hai capito. Il terzino, sei un fallito, te lo spiego senza il micro. Quando incastro sono cichito,
perché sai che t'ho sconfitto. Dopo questa, fratellino, sembro pure un burrito che mi mangio. Frate, non ti tange, questa rima, frate, c'è 80, quindi sai, vengo dal Gange. Io ti batto col sorriso, tu sei Ecliso, sono il fiume più lungo, tu il Gange, io il Nilo. Frate, t'ho sconfitto e dopo questa c'è 80, perché se le rime di sicuro sono tragiche. Noi in Sicilia abbiamo avuto 1000 dominazioni, quindi l'Etna, fratello, è la nostra fottuta piramide. Ehi, 3, 2, 1, tempo. Bella, arrivo con la rima che ti sfonda. Di più si capisce che adesso ti asseconda. La prima bar hai detto tutto, rappi senza una traccia, perché le tue rime non lasciano l'impronta. Arrivo con le rime, lo capisci, bella via. Di BMC ti uccide la madre, fra e pure la zia. Un'altra cosa della tua terra, parli di Etna, spero che esplode e bruci tutta la tua etnia. No, scherzo, arrivo nel mezzo. Di BMC ti porta le rime e ti metto sotto con lo sterzo. E quando arrivo con le rime, frate, in vista, ti do un pugno in faccia e dopo si va all'oculista. Lo capisci in frista, di BMC non fa parte del partito, ma quando arriva parte in pista. Ho fatto un minuto a testa come un minuto di teste mozzate. The Walking Dead, le viste, le ultime puntate. No spoiler, arrivo, no morte. Quando arrivo con il freestyle lo capisci, sfigati bastardi. E sei proprio come Alfa, perché ti fai il figo strappando la faccia degli altri. Nessuno guarda The Walking Dead qua, raga, bella. Cioè, ho visto solo quella puntata. Io sì, però non l'ho finito, bastardo. Un po' di casino! Voi mi dovete scannare fino a quando lo vuoi. Bella riga, non mi tiro una riga. Facciamo il cazzo che vogliamo, gli rubiamo i 50 euro e fanculo la sfida. La rima troppo bella, fratello, prendi questo volo, torna a te al 7 bello. Torna al 7 bello, l'hai capisci, sono perfetto. Fratellino gioca a pallanuoto come fossi al recco. Il fatto è che è schietto, lui non gli posso rubare i 50 euro perché dorme insieme a me coschietto. Coschietto, capisci, rima nuova. La differenza è che non fumi la droga, nel senso quando arrivo non si vede. Sto qua è una palla al piede, talmente tanto che se gioca a pallanuoto la palla affoga. La palla affoga, te lo spiego, siamo bravi, perché questo qua di sicuro sembra un prete. Il fatto che la palla non può affogare, se hai finito la scuola avresti studiato il principio d'Archimede. Il principio d'Archimede, io ti tiro gli archi e non raggiungi le medie. Di Bressi non fa il prete, la differenza quando arrivo, frate, rime prese. Tu voli come l'elio e le storie tese. No! Te lo spiego, sei un cretino, quando parto con lo stilo già lo sai che sopraffino. Hai ragione, io mi tiro lei, è per questo che le ultime due palle riesco a parlare come Topolino. Come Topolino, sembra che ti abbiano preso il cazzo troppo in giro. La differenza è che io non mi deprimo, arrivo sfigato. Non parlare di Elio, ho visto tua sorellina nuda e lì ho sborrato. E lì ho sborrato, te lo spiego e quindi suca. Dopo di questa, fratellino, ti metti anche la muta. Il fatto che la prof di scienze ti ha chiesto dimmi la formula dell'elio, non l'hai detto perché la H è muta. La H è muta, gli sto rispondendo ad ogni quartina, la seconda, la terza, la quarta, lui si bisuga. La differenza, frate, lo capisci, questa roba scassi. Non parlare di chimica, chi mi capisce sti cazzi? Chi capisce sti incastri, l'hanno fatta tutti quanti, sopra i quarti già da anni, le capisci questi drammi. Il fatto che ti spacco come nella scuola Diaz, copi così tanto che puoi aprire una copisteria. Una copisteria, è che mi sto talmente tanto annoiando che devo fare barre brutte, se no non raggiungi livello real. La differenza, frate, arrivo con i rap, non dire scuola Diaz, ti sentono che ti schifo, dici Az. Te lo spiego e son perfetto, perché dopo questa nel culo te lo metto. Il fatto che faccio come alla scuola Diaz il G8 e quindi tutti adesso girano come un cerchio. Ma che G8, capisci? Non dire te lo metto, che sabato sono l'uomo e te lo metto. Capisci, faccio in cassa e ti rispondo sempre. Puoi insegnarti quanto vuoi, ma non raggiungi il livello di stamente. Adesso te lo spiego già con ba, perché nelle barre tu lo sai, porto solo qualità. Questa catalano la capirà. Nel mondo ci sono omini, ominicchi, ecco qua la qua. Fai la sigla di Paperissima. Arrivo con le rime, non ti senti troppo in pezzo. Ti vesti ti attira con il mezzo. Tu non vieni dalle ere geologiche, mi vedi il cazzo, Homo erectus. Homo erectus, te lo spiego e ce n'ho tante, perché dopo questa la mia fotta resta tanta. Il fatto che in inglese l'uomo di Neanderthal ti sembrava Netherlands, che venisse dall'Olanda. Questa la fatta Frank allo scrauso, nel minuto geografia contro Bruno Bug. Babbo, ne so tutte quante a memoria, visto che mi dici che copio le rime, bella, apritemi un cazzo.
catalogo e vediamo la sua storia. Allora, con quello che dici, cazzo mene, a differenza tua su YouTube nelle battle non mi faccio seghe. Sai come funziona rima mia? Il fatto che la tipa mi vuole, quindi la chiamo polizia. Non sa più di che parlare, parla della tipa. Lo capisci che questa qui non è finita. Bella per Clash Royale, bella in Goya. Non mi faccio le seghe tu le battle, mi faccio una storia. Ti fai una storia, te lo spiego compare, che io ti spacco anche senza strumentale. Il fatto con le lingue sembrava la pubblicità della PS5 sulle battle Sony male. Sony male, ti fai una sega compare. Infatti viene da lì la casa produttrice, te lo devo anche spiegare. Riprendo il quarto, te la posso anche lasciare. Me la puoi lasciare adesso, basta. Basta che la canna, questo me la passa. Sai che non la gira, ti consumo quando tiro. Il fatto che mi manca per la canna un tritino. Io ti mordo come un puma, dopo gridi come Kuma. Hai beccato l'unico stronzo che non fuma. Oh! Ma la frate, arrivo qua, rima sincera. E sono pure di San Pier d'Arena. Di San Pier d'Arena, te lo spiego e siamo scossi. Adesso vado avanti e questo qua che cosa chiede? Lui non fuma, però c'ha gli occhi rossi. Confermate la teoria delle battle e delle seghe. No, delle seghe, fratello, devi evadere. C'ho gli occhi rossi perché ti ho sentito repare e mi viene da piangere. La differenza frate, quando arrivo non ti sbatto. Non ti sento come le lenti a contatto. Le lenti a contatto, te lo spiego e tu sei strano. Perché dopo questa sei sicuro ti faccio le scarpe. Il fatto che per te lenti a contatto sono i difensori centrali, Chiellini e Merte Sacker. E Merte Sacker, quando rimo spunto merde sacre. Capisci queste rime un po' compare. Arrivo frate, non hai l'incipit. E se non ti faccio il culo è perché sei della Sicilia, rispetto le mie origini. Rispetto alle tue origini, capisci cosa dici. Fatto sta che a differenza tu allaccio le radici. Io ti spacco pure se facessi un monologo. Senza incipit la fine la leggi già dal prologo. Già dal prologo, non ti fumo un baobab. Faccio una rima che non è mai scrausa e ti faccio anche un monologo. Arrivo fratello, mi consumi. Sei talmente un fatone che l'hai le radici e te le fumi. E le radici me le fumo, frate, rima brava. Perché dopo questa io ti spacco qua compare. Il fatto che io le radici grazie al sole della Sicilia la mia gancia la riesco ad essiccare. Lo capisci, frate, con il rap di BMC ti cambia flow pure se non spacca con l'originalità. Capisci, arrivo con il rap. Non parlare tanto che c'è il sole di egiziano. Mi presento, sono Ra. Tu sei Ra, te lo spiega adesso vado. Perché questo qua di sicuro me la mena. Il fatto sei talmente sfigato che in mitologia ti facevi le seghe pure se studiavi Atena. Se studiavi Atena e Atena sega potevano fartela. Almeno potevi anche guardarti un po' di più e prende e infartatela. Frate arrivo sfigato coglione. Pensavi che la razza è il simbolo di Falcone. Il simbolo di Falcone te lo spiega è tragica. Cazzo c'entra Falcone con un'aquila? Forte non capisci c'è no standi. Il fatto che io sono Falcone però ti sto facendo i baffi. Mi stai facendo i baffi? Ma frate tu sei Garfield. Le rime che ti porto tutti quanti sanno farli. La differenza frate arrivo questa qua si inzuppa. Non ti parlo dell'aquila, mi succhi le tette come la lupa. Come la lupa, te lo spiego e sei un coglione. Perché sopra il freestyle noi due siamo i più bravi. Mi parlavi di Egitto, io sono il faraone. Quindi corro sulla fascia, chiamami El Sharawi. El Sharawi, e scappavi. Infatti sei andato dagli arabi e sei tornato strisciando. La differenza frate che non spacco. Prenditi un'altra goleada che me la segno sul quadernino bianco. Sul quadernino bianco, te lo spiego sopra il beat. Frate io non perdo contro il Bodo Glimt. Il fatto che sei un posteggiatore arabo che va in pellegrinaggio, la macchina la metta lì. Sì fratello, sopra il beat. Ok che sei del sud, ma basta confondere le B con le P. Quando arrivo con i freestyle lo capisci di BMC. Non sono il Bodo Glimt, ma ti faccio il culo e godo lì. Il godo lì, te lo spiego sopra la C. Il fatto che confondo la D con la B. Frate non ti sento, se mi vuoi triggerare fammi ripetere 150 volte Agrigento. Agrigento, non ti sento. Prendi l'argento, lo capisci, spacchi in centro. La differenza frate non ci senti, sei uno stripper. Non ti voglio triggerare, ma ti giuro che ti sparerei col trigger. Mi sparerei col trigger, te lo spiego quindi forse. Fatto sta che questo qua le rime non le toglie. Il fatto che se tu vieni qua insieme ai tuoi amici, vieni in Sicilia, i miei amici portano le pistole a canne mozze. Basta! È stata una battuta incredibile, non vi conoscevo a tutte e due, avete spaccato tutte e due, però siete fortissimi, spero di vedervi in giro per l'Italia. A te me ne avevano parlato, a te non ti conoscevo, sei fortissimo bro. Sorpresone. Però se tu vedi la tipologia delle battle e il tipo di rime che ti ha fatto, che tu hai avuto dei momenti alti e bassi. Lui è stato sempre di livello alto, bro. Sempre, non è stato. Non ha smesso di livello. Tu invece hai avuto qualche calo, qualche picco, qualche calo, qualche picco. Però lui sembra a livello alto. Quindi,
il vincitore della battle di Genova è Pops! Però vedete, spaccato tutte e due, ragazzi. Bravi, se non siete d'accordo, potete dirlo con me. È il terzo che viene da fuori che batte di via zia Genova. Complimenti, perché sei fortissimo. Fortissimo, già.